Alessio Romagnoli De Sciglio E con Young Cross messo il centro E c'è il gol del Milan Il Milan Deve resistere ancora a qualche istante Ottima pressione la sua Palla recuperata E si sono in testardini sul possesso palla A centrocampo senza mai cercare di affondare Non se la sono giocata bene In questa occasione E supera il portiere Insano Palla Dino La butta in mezzo E passa Mette la palla dentro Riceve in ottima posizione Occhio al tiro E l'arbitro chiude qui la partita Necrocampo senza mai cercare di affondare table